5, 4, 3, 2, 1, vai! Vai, 50, par destra piena, in, sinistra 3 più, 50, attenzione allo spigolo, destra 3 secca, 50, in destra piena nascosta, sporca, e allo scappiotto ritardo a sinistra 2 più vai, è molto sporca, 50, par destra piena nascosta, 50, al Miragno, sinistra 3 secca vai, par sinistra piena, in attenzione destra 2 più lunga vai, 2 tempi, sporca, 2 più, sporca, in, sinistra piena, 100 destri, alla pianta, sinistra piena secca, 100, par destra 3 più tieni, sporca, 3 più tieni, sporca, in attenzione tornantone sinistro, e vai in destra piena, al cartello destra 2 chiude, buco, e vai in destra piena su d'osso, in, sinistra piena, in destra piena, chiude 4, 100, in accenno sinistro, e attenzione alla compressione, sfiora paletto in subito sinistra piena, 100, in accenno destro, attenzione stacca per tornante sinistro, 50, per tornante destro, 100, in sinistra piena, in accenno destro, 200, in accenno destro sudosso, in destra 3 più piena, taglia, sale vai, sporca, 200, 200 sconnessi, in accenno destro sudosso, in sinistra piena tra le piante, e vai tutto pieno fino alla siepe, per sinistra 3 più taglia, vai, 3 più taglia, vai, 100, vedi che si inchioda, si attraversa come una merda, in accenno destro sudosso, in sinistra 4 taglia, vai, hai capito cos'era? No, è l'asfalto, 100 destri, accenno destro lungo lungo, e dopo dosso, destra 4 lunga lunga, tieni, in e sinistra 3 più lunga, par, destra 2 più taglia, sporca, e 50, attenzione in versione destra, e vai in sinistra 3 più, si gira, e destra piena, 200, attenzione, imposta sinistra 3 più, stacca per destra 2, 50, per sinistra 3, 2 tempi, fai scorrere, 3, 2 tempi, falli scorrere, per sinistra 3, tieni, subito destra 3, tieni, per sinistra 3, tieni in ingresso, in destra piena, tieni, nascosta vai, piena, tieni, nascosta vai, 100, stai a sinistra, attenzione, destra 2 più, 2 più, per sinistra 3 più, gira, vai, apre, 3 più, gira, vai, apre, in e sinistra piena, 50, per destra piena, nascosta, tieni in uscita, per sinistra 3 più, sfiori in ingresso, e lascia per sinistra 2 più lunga, vai, 2 più lunga, vai, 50, attenzione, tornante destro, vai, in sinistra piena, taglia sporca, in destra 2 più, lascia, per destra, sinistra piena, attenzione, chiude 3, 50, per destra 3 tieni, in subito, sinistra piena, 50, in accenno destro, lascia, e molta attenzione, destra 3, lascia, in destra piena, no, nascosta, piena, no, nascosta, in destra 3, in sinistra 3 più, gira, sinistra 3 più, gira, in destra 3, occhio, butta fuori, 3, occhio, butta fuori, in accenno destro, e sinistra piena, 200, attenzione, tornante sinistro, 200, in destra piena, e al traliccio, e al traliccio, sinistra 3 secca, 50, in destra piena, per destra 3 più, 3 più, in accenno sinistro, e subito tornante destro, 50, in sinistra 3, per sinistra 3 piena, nascosta, a rail, a rail, destra 3 più lunga, in sinistra piena, taglia sporca, 100, per, destra 3 più, tieni, 3 più, tieni, 50, in accenno sinistro, attenzione, tornante sinistro, vai, in destra piena, in sinistra piena, in destra piena, in attenzione, sinistra 3 più, 3 più, in sinistra piena, 50, attenzione, tornante destro, 100, in destra piena, lunga lunga, piena lunga lunga, al cartello sinistra piena, nascosta, in destra 3 più, tieni, e subito tornante sinistro, aperto due tempi, in destra 2 più, apri vai, 2 più, apri vai, 100, in sinistra piena, 80, per, sinistra 3 più, taglia sporca, 3 più, taglia sporca, 50, in destra piena, nascosta, 50, in accenno sinistro, e subito, destra 3 più, lascia alla fine, 3 più lunga lunga, lascia alla fine, 50, questo da lasciare alla fine? Sì, sinistra 3, in destra 4, chiude 3, 4, chiude 3, per tornante sinistro, e accenno destro, per sinistra piena, nascosta nascosta, per destra 3 più, taglia, 3 più taglia, 80, per sinistra 3 più lunga, tieni, in attenzione, tornante destro, 3 più lunga, tieni, attenzione, tornante destro, 100, fin, con, e, 2, 3, 2,